motivi strettamente questo è il guaio. Dottoressa Avitabile, c'era un telefono o 2 telefoni o più telefoni in quella stanza? Quanti telefoni ci sono nella sala assistente? Uno piccolino bianco che funziona in funzione e un altro più grande con digitazioni. Entrambi possono essere utilizzati per linee urbane. Si trovano uno accanto all'altro sullo stesso tavolino? Sì. Il tavolino è... Là c'è la segreteria. Il tavolino come è collocato? In basso o è un tavolo alto? È una mensola? Come è collocato? Senta, nel momento, chiedo scusa, da questo telefono della sala assistenti è normale che gli assistenti o altro personale faccia telefonate? Sì, perché... Lei ha fatto delle telefonate qualche volta? Sì. Esiste un regolamento interno che impedisce di fare telefonate di natura privata, perché noi abbiamo appreso che la sua, come molte altre, erano privata, non pertinenti allo svolgimento delle attività didattiche. No, perché sono urbane, posso avvisare per esempio che arrivo più tardi a un appuntamento. Vabbè, queste sono concezioni personali della testa, è inutile chiederli. No, io ho chiesto se c'erano regolamenti, Presidente, o consuetudini, quindi di qualcosa di preciso. Sì, consuetudine quale che non... Ha dato già una risposta dicendo che lei effettuava telefonate. Le effettuavano anche altri all'epoca? Uno studente, no, è chiaro, è sempre Uno addetto all'istituto. uno studente, no. Sì, vabbè, abbiamo capito. Successivamente ai fatti, lei ricorda di aver parlato con il dottor Scattone delle indagini? C'è opposizione, Ha Presidente, già sul dato punto una delle risposta, risposte. è stata fatta la stessa domanda e ha dato già una risposta. Nell'epoca successiva ai fatti, lei ha avuto modo all'interno dell'università di parlare con dei poliziotti o comunque con persone che svolgevano indagini? All'interno? Sì, Nell'area universitaria? sì, in istituto. Sì, perché ricordo che quando sono venuti a sequestrare alcuni computer c'era... Allora, risponda sì. Sì. Adesso ci sarà la seconda domanda dell'avvocato. Ricorda se sono venuti poliziotti a eseguire perquisizioni o semplici sopralluoghi? Sì. Questo in che periodo è avvenuto? Può individuare una data dalla quale queste frequentazioni si sono intensificate? Il giorno dopo lei era in istituto, per esempio, per essere un po' più precisi, il 10. Ricordo che c'erano esami quando c'era questa, quindi poteva essere l'appello di maggio, Ovvero sia? fine maggio, inizio, Ecco, prima degli arresti di Romano. Ecco, ma in epoca precedente lei aveva visto poliziotti all'interno dell'università, in particolare aveva visto se entravano nella sala assistenti? Non ha mai assistito a simili sopralluoghi? Sì, sono entrati nella sala assistenti. Ricorda in che periodo? Ricordo che una mattina era sabato, perché io ho il turno di assistenza nel sabato, ma io... Era di sabato. Che giorno? Che giorno? Forse... In che periodo del mese? Un sabato fine maggio. Hanno sigillato i computer? Hanno sequestrato un computer, non so se hanno sigillato qualcun altro. Hanno sigillato delle stanze? Il bagno, ma non è... Il bagno. Hanno mai, Punto. hanno mai sigillato la sala assistenti? No, Neppure informalmente per qualche periodo che le sappia, ovviamente, No. non lo può dire. Si ricorda se quando ha visto poliziotti entrare nella stanza, nell'aula numero 6 per sopralluoghi, si sono affacciati alle finestre? Prima però domandiamo se lei si trovava nella stanza L'ha numero detto. 6 quando arrivarono i poliziotti. Mi pare che lo abbia No, detto. non mi sembra. Facciamo- Lei si trovava nella stanza numero 6 quando fecero il... uscivo Ah, stava uscendo ed entravano i poliziotti. Quindi lei non può- Che ha fatto lei? È rientrata dentro o ha continuato la sua strada? No, sono andata, dovevo prendere delle cose in sala cataloghi, ho visto di dentro. E allora che ha fatto? Sono andata e sono tornata. E quando è ritornata? Non ho visto più nessuno, c'erano già andati via. Erano già in quel momento.
quindi non può riferire. Senta, ci può dire brevemente come è organizzato l'istituto sotto questo profilo? Avvengono delle riunioni nel corso delle quali vi è una sorta di coordinamento fra tutti i borsisti, tra tutti gli assistenti, ricercatori, cultori della materia, per fare tutti i titoli possibili che abbiamo appreso esistere in un istituto, e di professori titolari? Ovvero sia, voi siete al corrente delle attività didattiche e dei ruoli svolti dagli altri studenti e dagli altri borsisti e dagli altri assistenti? No, io sono al corrente con quello che inerisce la cattedra di appartenenza. La cattedra del professor Romano. Poi c'è l'altra cattedra. Il professor Cartaterra e l'altra del professor Pesano. 3 cattedre ci sono. E quindi c'è un istituto. E c'è L'istituto che è diretto dal... il professor Romano. Ecco, a questo punto la domanda dell'avvocato Sì, potrebbe vi avere sono una risposta. contatti fra i diversi... C'è un coordinamento fra queste 3 cattedre, fra gli studenti, fra i borsisti? C'è un coordinamento per quanto riguarda l'orario di assistenza, per esempio, e non dobbiamo sovrapporci. E poi ognuno sceglie gli orari di assistenza in base agli orari di elezione del proprio docente di riferimento. Ho capito. Però dei borsisti, per esempio, io non so assolutamente nulla, né mi è mai... Ecco, lei non sa assolutamente nulla dei borsisti relativi alla cattedra alla quale appartiene? Chiedo scusa, alla cattedra diversa da quella a cui appartiene o anche alla stessa sua cattedra? Io personalmente non so niente dei borsisti perché... Lei personalmente non sa niente dei borsisti. È sufficiente questa risposta? Giusto? Giusto. Lei è a conoscenza dell'attività di volta in volta svolta dagli assistenti suoi colleghi? C'è un foglio di assistenza appeso davanti alla porta. E la sua conoscenza dell'attività didattica si limita alla conoscenza di questi fogli? No, so anche che ci sono dei seminari, so che ci sono dei seminari in orari diversi dai miei durante la settimana, per esempio so lunedì, martedì, mercoledì pomeriggio, so che sono di carta terra. Al di là delle conoscenze formali alle quali ha fatto riferimento, lei non conosce, se non ha un rapporto personale, i movimenti e gli interessi di altri assistenti che gravitano nello stesso istituto. No. È una domanda? Ha detto no, ha detto no. Grazie. Ancora? Cosa molto breve. Scusi dottoressa, non la voglio estenuare con le domande, ma 2 o 3 domande sole. 3 domande. Mi ero dimenticato di fare. Brevissimo. Alla quale lei ha telefonato il 17 giugno. Che attività svolge? È un avvocato. È un avvocato. Lei, subito dopo la fine degli suoi interrogatori o esami che dir si voglia, che le ricordo sono finiti il 17 giugno del 1997, subito dopo e comunque entro il mese di luglio, ebbe a confidarsi con questa sua amica e con altre persone circa il trattamento ricevuto dagli inquirenti? Sì o no? Quale trattamento, No, Presidente? no, Non ho capito. Mi pare che il trattamento sia peggiore di quello che sta ricevendo oggi, di quello che ha ricevuto Devo allora. insistere su questa domanda. Perché si vuol far dire una cosa che adesso fino non ha detto e che ha Vediamo detto che cosa dice, perché potrebbe dare una risposta utile ai fini anche dell'accusa. Sentiamo anche questo. Risponda. E di che cosa si è lamentata, scusi, visto che lei si è confidata? Presidente, c'è opposizione sul punto, ha già risposto, si è lamentata dell'orario. Lei si è lamentata per che cosa? Si è lamentata? Ha detto no, ha detto di sì. È un avvocato ma è anche una mia amica Sì, perché si è lamentata? dello stress subito, della tensione, anche per alcuni versi posso dire della pressione. Si farà la stessa cosa oggi quando uscirà dall'aula? Non ho capito, Presidente. Non ho capito, chiedo scusa. Ho chiesto se farà le stesse confidenze all'amica anche oggi quando uscirà dall'aula, se mi è permesso l'humor, una volta tanto. Aspettiamo la fine degli interrogatori per fargli questa domanda. Allora, va bene? Altra domanda? Sì, io devo fare una domanda sola, Presidente. Senta, dottoressa Abitabile, lei oggi sta deponendo in tranquillità d'animo o no? Sono ansiosa.
No, non mi ha risposto, mi scusi. Il fatto che sia ansiosa è questione temperamentale. Io le sto domandando, la prego, faccio appello alla sua responsabilità. Scusi Presidente questo inciso. Lei le chiedo, oggi, che giorno è oggi? Non lo so quello che giorno è. 22 giugno. Lei sta deponendo in tranquillità d'animo oppure no? La verità. È in grado di rispondere? Se non è in grado di rispondere, le formulo io la domanda che richiede una risposta rilevante dal punto di vista giuridico. Quello che ha detto risponde a verità? Quello che ho detto risponde a verità. Sì, basta. Ma risponde a verità, chiedo scusa Presidente, giusta domanda la sua, ma risponde a verità che il non ricordo che lei ha detto circa il contegno subito in occasione dell'esame reso il 17 giugno del 1990. C'è opposizione, Presidente. Su questo punto lei Ha detto se non ricorda, quindi non è ammesso. vorrei sapere se insiste a dire che non ricorda, visto che ha fatto questo sfogo con l'amica. Una volta che ha detto che non ricorda è sufficiente questa risposta, basta. Diamo la parola alla parte civile. Presidente, Poi io agli altri avvocati per il confessare. mi consenta Presidente. E Devo poi fare opposizione, se mi facciamo consente. il tuo. No, Presidente, scusi, abbia pazienza. C'è una terza domanda? Io su questo punto no, sulla domanda non ammessa, io devo insistere però. Devo insistere, devo fare eccezione sul punto. Vabbè, Se mi deve lo può fare, è previsto dalla Con legge. tutto il rispetto, Presidente, Risulterà mi deve nella consentire. trascrizione. Io devo dedurre, ai sensi dell'articolo 182, secondo comma del Codice di procedura penale, la nullità d'ordine generale ex articolo 178 lettera C e 190 primo comma stesso codice, con riferimento agli articoli 470 comma primo e 499 comma sesto del Codice di procedura penale, trattandosi di domanda, lo dico con tutto il rispetto, che attiene alla credibilità in generale della teste e con riferimento ai dinieghi da lei fatti, in particolare su un non ricordo per quel che concerne il trattamento subito da parte degli inquirenti in data 17 Rientra nelle sue facoltà. Noi comunque acquisiamo i verbali. Lei comprende il mio atteggiamento di difensore. Noi acquisiamo i verbali che lei ha contestato. Certo. E poi valuteremo con la massima obiettività e serenità il contenuto di questa deposizione. La parola alla parte civile, Avvocato Flamini. Grazie, Avvocato Flamini di parte civile. Dottoressa Avitabile, vorrei che lei mi collocasse in uno spazio nel tempo, in un posto preciso, il colloquio che lei ebbe con il dottor Scattoni avente ad oggetto il fatto della sua possibile volontà di querelarsi. Dove accadde? C'erano esami, accadde in un'auletta degli esami e il corridoio è parallelo alla sala assistente. Cioè nel corridoio o nell'aula? Nell'aula. Nell'aula. E chi era presente? Se lo ricorda? E gli esami si svolgevano alla fine e c'era il dottor Scattone, c'ero io, penso, ma non ne sono sicura, il dottor Ferrari e sicuramente la dottoressa Sagnotti vuotava, cioè... Qualcuno aveva questo giornale? Sì, insomma circolava il giornale, sì. E l'oggetto della querela, perché lei fece questa domanda? In che cosa ravvisava una diffamatorietà? Perché non è che ravvisavo, perché il dottor Fiorini aveva proposto querela per un articolo simile, non ricordo su quale giornale, e allora avevo chiesto se anche lui avrebbe proposto querela. Il dottor Ferraro? Similarità, il dottor Fiorini. Il dottor Ferraro non partecipò a questa discussione? No. Senta, lei ha così ben descritto, e io gliene sono grato, l'aspetto formale degli interrogatori che lei subiva, come si dice in gergo. Io dico subire non perché sia un'imposizione, ma perché lo dicono tutti, gli interrogatori che lei ha dato in questura. La domanda è, lei chiedeva sempre a chi li interrogava come si chiamava e chi fossero? La prima volta si sono presentati e hanno scritto i loro nomi con il numero di telefono, casomai avessi qualcos'altro da dire. Sì. E dopo? E dopo li ho individuati attraverso questa prima presentazione. Ma mica erano sempre gli stessi.
Sì, la prima volta sono stata interrogata dagli stessi. Allora, la prima, la seconda volta e la terza sono stata interrogata dagli stessi. La quarta inizialmente mi ha fatto delle domande il dottor D'Angelo e poi sono cambiati, c'erano due giovanotti che io non conoscevo che mi hanno fatto delle domande. Lei sa chi è l'ispettore capo Motta? Sì. Lei sa chi è il dottor Ormanni? Sì, sono stata interrogata da lui la terza volta, sono stata interrogata dal dottor Ormanni. Senta, con chi ha parlato della deposizione che avrebbe reso oggi lei? Oggi? Sì. Cioè, tutti quelli che mi stavano intorno, cioè a partire dalla mia coinquilina, poi mia mamma, che non mi sta intorno ma è lontana, la mia amica Maria Calisse. Ecco, la sua amica Maria Calisse. L'avvocatessa? Sì, questa collega. Senta, qui volevo arrivare. Lei, secondo quello che io ho capito, avrebbe fatto delle confidenze a questa sua amica Calisse, no? Ma ha parlato con qualcuno delle confidenze che avrebbe fatto a questa sua amica, lei? Sì. Con chi? In istituto. Con chi? Con la Sagnotti. Quando? Immediatamente dopo gli interrogatori. Immediatamente dopo Cioè lei dice delle confidenze riferite all'amica o... Sì, no, delle confidenze riferite all'amica. No, ho parlato con la mia amica e basta. Non ho detto... Non mi spiego bene, vediamo se mi spiego. Lei oggi ci ha riferito di aver fatto delle confidenze con la sua amica, di aversi confidata su un certo clima. Di questa confidenza che lei ha fatto alla sua amica, ne ha parlato con qualcuno? Del contenuto, sì. No, continuiamo a non capirci. Io vorrei sapere se lei ha detto a qualcuno di essersi confidata con la sua amica avvocato Calisse. Guardi, ci vuol poco a rispondere. Sì, alla mia coinquilina. Alla sua coinquilina. Senta, lei ha letto le deposizioni che ha reso in questura? Sì o no? No. Come mai aveva esitazione a rispondere? No, non le ho lette e ho cercato di ricordare però che cosa avevo detto. Quindi lei non ha mai avuto davanti agli occhi i verbali di sue deposizioni rese in questura? No. Grazie. Avvocato Petrucci, sempre di parte civile. Dottoressa Avitabile, io volevo chiederle, quando il dottor Ferraro le chiese di cosa aveva riferito in questura circa la sua persona, quindi dottor Ferraro, che cosa le chiese? Cosa voleva sapere? Le parole sono state che si dice di me. E lei cosa rispose? Cose generiche, perché anche, era un interagire, non è che cose generiche, mi hanno tenuta un po' di tempo, mi hanno fatto delle domande, ma non sono entrata in merito, non sono entrata nello specifico, non ho detto Tizio mi ha chiesto questo, io ho risposto. Beh, la domanda però era specifica di Ferraro, voleva sapere cosa dicevano di lui, non in generale. Sì. No, cosa si dice di me? Senta, poi le volevo sapere, lei la mattina del 9 maggio ha riferito di non essere entrata nella sala cataloghi. Sala cataloghi no, sala assistente. In quale stanze entrò quella mattina? Entrai nella sala assistenti dopo, però prima entrai in segreteria, nel disimpegno, nella sala laureandi e percorsi un pezzo del territorio. Noi parliamo della segreteria dell'istituto, è vero? Può riferirci le modalità di apertura della stanza numero 6, a stanza assistenti? Non ha già dato una risposta sull'argomento. Però se si tratta di qualche dettaglio la domanda è ammessa, allora formuli con riferimento al dettaglio. No, su chi? A chi bisognava rivolgersi per aprire la stanza numero 6? Quando la trovavo chiusa potevo rivolgermi
rivolgermi o a Panattoni in sala cataloghi oppure alla biblioteca Giorgio Del Vecchio, a uno dei due impiegati. Quando vi allontanavate dalla stanza numero 6, dovevate avvertire chi aveva le chiavi per farla richiudere o no? Io passavo in biblioteca Giorgio Del Vecchio e dicevo vado via e qualcuno provvedeva a chiudere. Quindi l'uso era che quando si lasciava la stanza si avvertiva perché venisse richiusa? Sì. Ma c'erano anche, non era un uso cristallizzato. Nel verbale del giorno 21 di maggio lei risponde in questo modo: quando noi ci allontanavamo dicevamo loro che stiamo andando via e poi al ritorno ritroviamo chiusa la sala assistenti e a nostra richiesta provvedono ad aprirla. È vero questo che ha detto? Prima lei, a domanda della difesa di Scattone, ha raccontato come funziona la chiusura automatica della stanza numero 6. Adesso le voglio chiedere: se una persona volesse evitare di far sentire lo scatto, però poteva, visto che oggi è stata cambiata la maniglia mi pare, poteva accompagnare la porta ed evitare che si sentisse il rumore nel corridoio? Il problema è che la porta non scatta, anche se la si accompagna, non scatta subito, dopo poco emette uno scatto, cioè si sente lo scatto dopo poco, come se fosse viziata. Non è che io accompagno e poi c'è un combaciare tra la porta e la chiusura ermetica. Ma se io lo accompagno abbassando la maniglia non la posso chiudere? No, perché dopo un po' si chiude, o almeno anche spingendo poco poco si sente il tacco. Lei questo lo dice perché ha provato o lo suppone? Sì, no. Insomma, tante volte lo facevo, per esempio se entravo e vedevo che c'era una riunione tra altri studenti o un seminario, accompagnavo e facevo attack. Meno forte o più forte? Meno forte, però lo facevo. Senta, chi è il titolare di riferimento per lei in università? A chi deve rendere conto? Per quanto riguarda il dottorato di ricerca, il coordinatore di riferimento è il professor Carcadella. Per quanto riguarda il tutorato è il professor Romano. La ringrazio. Avvocato Andreozzi. Avvocato Andreozzi, ancora parte civile. 3 domande rapidissime. Mi scuso se per caso mi fosse sfuggita una risposta su un punto, nel qual caso il Presidente mi interromperà immediatamente. Prima domanda, a proposito della querela che poi non presentata da Scattone, se ho ben capito lei prima ha detto che, parlando di quell'articolo eccetera, Scattone aveva manifestato l'intenzione di presentarla la querela. Di non presentarla. Basta, ecco, avevo capito male perché in una precedente dichiarazione aveva detto esattamente questo. Avevo afferrato male io. Seconda questione, con Ferraro lei ha parlato una volta sola di questi interrogatori, o meglio, Ferraro l'ha interpellata una volta sola in relazione alle voci correnti sul suo conto o più volte? No, una volta sola, quella volta lì poi si parlava in generale, eravamo in tensione perché sul giornale era uscita la notizia un impiegato, un assistente, allora ma chi sarà? Mi scusi dottoressa, se non leggo male, nell'ultimo suo interrogatorio da lei reso, quello del 17 giugno, lei dice, siccome è stata già chiesta l'acquisizione e noi che la solleciti anche io, ho incontrato Ferraro che era in compagnia di una ragazza a nome Luisa, un giorno dopo la mia deposizione, la sua, avvenuta il 21 maggio presso il commissario di università, ho incontrato Ferraro che era in compagnia di una ragazza a nome Luisa ed un giovane che non ho mai visto. In questa circostanza Ferraro mi ha chiesto come fosse andata la mia escursione e gli risposi che mi avevano sentito per circa 2 ore. Sì. In questa circostanza di lui non si è parlato. No. Dopo questa volta l'ho nuovamente incontrata. Lei ha detto che era stato convocato in questura, ma Ferraro lei ha avuto la sensazione che addirittura
Ferraro non l'avesse sentito per niente, No, esatto? perché c'erano degli studenti lì. Poi vi siete incontrati in questura? Ecco, è soltanto perciò in questa circostanza che Ferraro le ha chiesto di lui e che cosa ci dicesse di lui? Sì, in questa. Qui però nella frase, interrogatorio reso all'epoca, dice: nei giorni seguenti a questa convocazione in questura ho incontrato Ferraro nella sala assistente e ricordo che lui mi ha chiesto quali domande mi erano state fatte in questura inerenti alla sua persona. Cioè mi pare che non è un problema di voci correnti. Prego. Ecco, vorrei una precisazione su questo Una volta l'ho punto. incontrato in uno spiazzaletto insieme a Luisa. L'altra volta l'ho incontrato lì quando ero convocata, sono andata all'aula dove si tenevano gli esami, e l'altra volta in sala assistenti. Allora però in questa circostanza, ma qui mi consenta dottoressa, la frase scritta è questa: quali domande mi erano state fatte in quest'ora inerenti alla sua persona, cioè non le voci correnti che questo o quell'altro potessero fare o correre sulla persona e sulla collocazione del dottor Ferraro. Qui mi pare che la domanda, le ripeto quello che lei ha sottoscritto all'epoca: nei giorni seguenti a questa convocazione in questura ho incontrato Ferraro nella sala assistenti e ricordo che lui mi ha chiesto quali domande mi erano state fatte in questura inerenti alla sua persona. È esatto questo o è esatto invece le voci correnti, che sono due concetti un po' diversi, anzi molto diversi? Questo sì. Questo? Sì. Allora conferma questo che è stato a suo tempo verbalizzato il 21, il giorno 17 giugno. Ancora una cosa, in relazione, lei ha parlato prima, rispondendo alla domanda della difesa se non erro, circa cambiamenti di atteggiamento o comunque di umori di alcune persone che frequentavano, in particolare della signora Alletto. La domanda mia è questa: ha notato cambiamenti di umore o comunque di atteggiamenti nei normali frequentatori dell'Istituto di Filosofia del Diritto, e se sì, in chi, e se sì ancora, in quale periodo, cioè subito dopo il 9 maggio o dopo che erano stati arrestati o comunque si prospettava l'arresto di alcune delle persone che lavorano all'Istituto di Filosofia del Diritto? E non ho notato cambiamenti, cioè c'era una vita tranquilla, anche se si commentava questo accaduto così grave. Il cambiamento era nella signora Alletto, però non dopo il 9 maggio, devo dire. Cioè, mi ricordo che era turbata, innervosita, non dopo il 9 maggio, ma dopo alcuni interrogatori e poi riprese. Ho visto poi dopo gli arresti. Ecco, cioè lei dice che cambiamenti di atteggiamento e di umori si sono manifestati dopo gli arresti. Sì. E scusi, man mano che alcuni suoi colleghi o anche professori eccetera erano stati interrogati dalla polizia o convocati ha notato cambiamenti o perlomeno un atteggiamento che non era normalissimo? No, cambiamenti di umore no, ma c'era una tensione, ognuno di noi aveva. Mi pare normale, perché sì, essere convocati. Io personalmente, perché nel giro di meno di 20 giorni avevo fatto 4 interrogatori ed ero ansiosa. L'ultima mia domanda è questa qua: lei ha avuto nel corso del primo, il secondo, il terzo, il quarto o anche extra, diciamo, i formali interrogatori ai quali è stata lei sottoposta, allettamenti da parte di inquirenti, cioè sollecitazioni a dire qualche cosa in modo che lei potesse rimanere fuori da quella vicenda o no? Sì. Ci può essere un pochino più preciso su questo? Venne da me un agente e mi disse: abbiamo tenuta finora come testimone, E poi? quindi veda di collaborare. Come? Veda di collaborare. Veda di collaborare. E invece a fianco a queste o in alternativa a queste minacce? Questa è la descrizione di quello che mi è accaduto.
Ecco, allora noi possiamo dire che ha avuto questa sollecitazione alla quale ha fatto riferimento in questo momento, cioè veda di collaborare, abbiamo tenuto fino adesso fuori perché era il testimone, ma nessuna minaccia. E quella sensazione... Io non posso dire minacce o intimidazioni, io ho descritto questa circostanza. Sì, certo. È chiarissimo quello che lei ha detto, la risposta mi pare esaudiente. Ed è su questa, come dire, sulla base di queste sensazioni sue che lei poi ha parlato con l'avvocatessa Calisse, perché non capivo perché si dice confidata, avrà parlato con una sua amica di una... Confidata perché è anche una mia amica. Certo, ma confidata nel senso di aver avuto uno scambio di idee per una esperienza nuova che lei stava passando in quel determinato momento. Esatto? Esatto, questo posso dire così? Io mi sono confidata con lei in qualità di amica, ho affrontato la questione oggettivamente in qualità di legale. Benissimo, grazie. Prima di dare la parola al pubblico ministero volevo sapere se c'è qualche altro difensore che non ha ancora posto domande. No. Allora, signorina, dottoressa, lei prima parlava, aveva detto che si era sparsa la voce, o meglio era stato pubblicato su un giornale la notizia di due sospettati, un assistente e un impiegato. A quale articolo di giornale si riferiva? A quello dove c'era anche l'intervista del dottor Scattone? No, era un giornale che riportava la notizia per intero in grande, non dico a pagina intera, ma un articolo... Era prima o dopo l'intervista del dottor Scattone? Prima. Mi sembra prima. Va bene. Lei ha riferito di aver telefonato al professor Romano prima di andare in questura. Lei era solita telefonare al professor Romano? Faceva telefonate al professor Romano? Sì, io sono una collaboratrice, sì, le faccio al professor Romano. Per quanto riguarda le cattedre di filosofia del diritto, lei apparteneva a quale cattedra? Alla prima, professor Romano. Il professor Romano faceva anche gli esami, partecipava agli esami? Sì. C'è un'osmosi fra gli assistenti in relazione a queste tre cattedre di filosofia del diritto? Sì. Cioè lei qualche volta andava anche a fare gli esami per conto del professor Carcaterra? Per conto del professor Carcaterra filosofia del diritto, perché c'è la filosofia del diritto, sì. Sì, e anche del professor De Santis, perché il programma si equivale. Ecco, allora la domanda è questa a questo punto. Ferraro e Scattone facevano anche esami per la cattedra del professor Romano? Sì. Erano frequenti i loro interventi? Sì, e ogni volta che c'era una sessione d'esame. C'era questo osmosi allora fra i vari assistenti? In tutte e tre le cattedre. In tutte e tre le cattedre? Sì. Vabbè. Pubblico ministero? Sì, Vorrei sapere se è in grado di ricordare se qualcuno, nell'ambito dei discorsi che facevate, avanzò l'ipotesi di colpo di pistola partito accidentalmente. Era una delle ipotesi che fu fatta. E che ipotesi furono fatte? Un pazzo che entra e spara, perché il giorno 9 maggio... Sto parlando dell'ipotesi tra voi, Sì, non dei giornalisti, cioè voi parlate di te, un quello pazzo che entra e spara. quello che lei avete detto voi. Sì. Qualcuno parlò di due pazzi, più di un pazzo. Io non lo udì. Questo può essere quello che ha sentito lei, da un giornale che penso di seguire. Quello che ha sentito lei. Io in quella circostanza. Qualcuno ha parlato di persone che giocavano? No, sempre nell'ambito dell'istituto. Tra voi. Qualcuno ha parlato di persone dalla personalità, soggetti dalla personalità immatura? Quindi il pazzo, l'ipotesi che facevate è un pazzo viene e entra. Sì, perché era spiegato anche così, c'è una uscita di sicurezza che è proprio di fronte alla sala assistenti, quindi uscendo dalla sala assistenti e facendo quelle scale era una via. Chi era attivo nel formulare queste ipotesi? Circolavano un po' tutti, ognuno dava del suo, circolavano.
Dopo che l'agente di cui parlava prima le ha fatto quel discorso, per ora ti abbiamo tenuta come testimone, lei ha modificato i suoi racconti? Ho detto la verità. L'aveva detta anche prima? È stata incriminata? Quando? Lei è stata mai incriminata? No. E nell'ambito delle ipotesi che venivano formulate tra di voi, si parlò anche di un'azione terroristica? Sì. E allora perché non l'ha detto prima? In che termini? Però no, cioè perché ricadeva lo stesso periodo di Molo, allora si cominciò, ma l'impressione all'inizio era una cosa talmente deflagrante che per noi che parlavamo di queste cose era un pazzo. E Sì, c'era vabbè. una paura, per esempio da parte mia una paura fisica. Chi formulò l'ipotesi, se ricorda, dell'azione terroristica? Ricorda? Sei in grado di ricordare, naturalmente. Ricordo sì, però i miei ricordi si incarbugliano con le voci del giornale, quindi ricordo sì, in sede subito no, non ricordo chi disse per primo, ecco è un terrorista, però mi sovviene un ricordo che poi è commentato da tutti i giornali, cioè che vi supporta i giornali stessi, non riesco a dire, io formulai... Lei peraltro prima, forse sbaglio però, accennò che qualcuno parlò di giochi, che poteva essere un gioco. Se ne parlò sì, durante un interrogatorio, ma non noi nell'istituto, durante un interrogatorio l'inquirente che mi interrogava disse perché ci vuole, hanno giocato due, alla finestra è partito un colpo. Ecco, questo tema fu trattato invece nell'ambiente dell'istituto o nell'ambiente universitario? Si parlò di persone che giocavano sparando? No. Pubblico ministero può fare le domande se vuole. Come dice? Sì, certamente, avvocato, certo. No, adesso diamo la parola al pubblico ministero e poi facciamo di nuovo il giro, come abbiamo sempre fatto anche negli altri processi. Io non so, Presidente, chiederei alla Testa se vuole riposare un attimo, perché penso che le domande saranno al pubblico ministero, poi mi pare di aver capito che Vuole anche la riposare difesa... 5 minuti, 10 minuti? Beve un bicchiere d'acqua, prende un caffè? Allora sospendiamo per 10 minuti anche in attesa che l'aria si rinfreschi con il funzionamento dei condizionatori. Con l'esame della teste informo che abbiamo telefonato ai periti per quanto riguarda i tempi delle trascrizioni e ci hanno riferito che le trascrizioni stesse potranno essere depositate entro il 7 luglio. Per quanto riguarda appunto questa notizia, per quanto riguarda i rilievi fatti dai difensori, cosa ha da osservare il pubblico ministero in relazione all'esame Lipari? Presidente, per evitare una duplicazione dell'esame della Lipari, perché inevitabilmente i difensori del professor Romano potrebbero e verosimilmente richiederebbero un nuovo esame della Lipari all'esito del deposito, e questo pubblico ministero non ha problemi a venire incontro alle esigenze prospettate dalla difesa e quindi a differire l'esame della dottoressa Lipari. Il problema si pone, e quindi faccio preghiera a voi, per consentire allora a questo pubblico ministero di sentire il teste oggi presente Fiorini domani, perché altrimenti per domani io dovrei mandare l'udienza vuota, perché non ho la possibilità né di comunicare alla difesa in tempo utile né di riformulare la lista dei testimoni. Sì. Quindi se la difesa degli altri imputati non ha problemi, per domani a sentire il teste Fiorini. Va bene. Grazie Presidente. Allora possiamo dire al testimone di ritornare domani alle 9? Fin da adesso? Sì, per me non sono... Allora aspetti, guardi per favore, lo introduca un momento perché dobbiamo dare atto a verbale della sua presenza e della comunicazione di comparire domani.
approfittando di questo momento, pubblico ministero, io volevo sapere il suo parere in ordine ad alcuni testimoni. Mi riferisco ai testimoni indicati a pagina 5. Un attimo solo, Presidente. Per quanto riguarda il foglio delle prenotazioni strappato, in relazione alle testimonianze escusse, in relazione alle dichiarazioni effettuate dal dottor Scattone, potrebbero apparire alcuni di questi testimoni del tutto superflui. È vero? Stiamo valutando la possibilità di rinunciarvi, però ancora, visto che oggi si è avuto questa... Va bene. Lo faremo sapere nella prossima udienza. No, Grazie. Va bene. La testa, per favore. È venuto il signor Fiorini? Signor Fiorini, per esigenze del processo lei non potrà essere sentito oggi, sarà sentito domani alle ore 9, quindi comparirà domani alle ore 9 e lo sentiremo subito. Grazie tante. Per quanto riguarda Vozzo Alessandra, mi sembra che abbia fatto pervenire una giustificazione. Mi fa vedere per favore il contenuto? Alla fine. Facciamo sì. Sì, leggo il fax, o il fono anzi. Comunicasi che questo comando non ha potuto procedere alla citazione, eccetera, eccetera, in quanto la Tespe sarebbe ritornata solo alle ore 23 del 21 giugno 98, eccetera, eccetera. Il pubblico ministero può fare le domande. Sì. Chiedo scusa, io volevo sapere questo, dottoressa. Mi pare di aver capito che lei ha ricevuto ha avuto una richiesta di informazioni su quello che lei aveva detto in questura unicamente da Ferraro. Questo volevo capire. Volevo sapere se anche il professor Romano, se anche Fiorini, se anche Scattone o qualcun altro le avesse chiesto di cosa aveste parlato in questura. Se ne parlava? No, a lei specificatamente, lei ha detto che in 3 occasioni, in maniera a volte generica, in maniera a volte più particolare, ha avuto richieste di informazioni su quello che aveva quello che aveva detto in questura su Ferraro. Questa è una delle domande precedenti. Io volevo sapere se analoghe domande su cosa si è detto in questura su di lui le erano state fatte da Fiorini o da Scattone. Le dico questo perché anche Fiorini e Scattone risultavano sospettati dai giornali. Cioè Scattone le ha mai chiesto cosa hai detto di me in questura, cosa hai detto di me? Fiorini gliel'ha mai chiesto? Fiorini non me lo ricordo, Scattone no. No, Fiorini se lo ricorda? No, non me lo ricordo. No. Professor Romano? No. Senta, sa se fra questi sospettati, quindi i sospettati che la stampa faceva in qualche modo emergere negli articoli di giornale, qualcuno ha fatto realmente querela? Realmente? Sì. Fiorini mi ha detto che lui ha proposto querela, poi non l'ho vista. Ferrara ha proposto querela, che lei sappia? Non lo so. Scattone? Mi aveva detto che non aveva intenzione, ma non so se poi ha proposto. Non sa i motivi per cui non aveva intenzione di presentare querela? Era comunicato? No. Senta, lei il rapporto con Romano quando ha inizio? Con il professor Romano? Nel mio curriculum? No, quando è che lei ha conosciuto il professor Romano e quando è che ha cominciato ad avere con lui un rapporto così, come lei ha definito prima, da padre a figlia? L'ho conosciuto quando mi sono iscritta all'università. Il primo anno ho fatto filosofia del diritto, ora non mi ricordo se è un settembre 86 o 87. Ecco, in che data questo rapporto si è rinsaldato a tal punto al momento della richiesta della tesi. Nel 90? Nel 2 anni, 89. 89. Senta, il professor Romano
le ha mai parlato di Fiorini, della Lipari? No. Non ha mai espresso nessuna considerazione su quello che stava avvenendo sulla Lipari, su quello che diceva la Lipari? No. Su quello che diceva Fiorini? No. Quindi durante i vostri rapporti cosa parlate in genere, quando vi trovate all'università? Perché lei ha detto abbiamo commentato tutti, c'erano delle voci, ecco dico, lei con Romano non ha mai commentato quello che stava accadendo, perché lei stessa prima mi ha detto mi sono in qualche modo lamentata col professor Romano e il professor Romano mi ha detto stai lavorando tu ma stanno lavorando anche loro. Ecco, sì. Nell'ambito di questi colloqui, direi a volte inevitabili, che avvengono all'università, lei ha avuto mai modo di parlare con Romano di Fiorini o di Ferraro, di Scattone o della Lipari? No, di loro no, no. La situazione generale è stata commentata, ma no. Non è mai entrata in particolare? No. Neanche le ha mai parlato di Liparota, dell'Alletto? No. No, altre domande. C'è qualcuno che vuole fare domande? Sì. Difesa Scattone. Sulle domande che sono state fatte in ordine alla sua presenza nella sala assistenti, lei quel giorno veniva da Teramo, aveva con lei, mi pare abbia detto, una sacca? Una borsa così, solo che era trapezoidale, anni 70. Di solito quando lei accede all'università, in particolare all'istituto, ha con lei borse di tipo diverso, con documenti, materiale didattico? Sì, sempre di questa ampiezza, perché porto anche i libri dentro, cioè porto i libri da restituire e da prendere. Ecco, se avesse avuto una borsa diversa quel giorno, l'avrebbe lasciata da qualche parte o la porta sempre con sé in istituto? È una domanda talmente difficile per la testa che trovo difficoltà a rispondere, ma non lo so, si fanno domande in relazione a ipotetici comportamenti della testa. Corretto. Ma che rilevanza può avere una domanda simile? È rilevante, Presidente, altrimenti non la farei. Di solito quando va in istituto ed ha una borsa, lascia la borsa in qualche luogo in particolare? Sì, la lascio, allora tolgo il portafogli e me lo porto dietro. La lascio, per esempio, se sto alla sala computer, che sto lavorando al computer, la lascio appesa alla borsa oppure la lascio sul tavolo. Se sto facendo ricevimento in sala assistenti, la lascio alla scrivania, sotto la scrivania, per non dare adito, perché si sono verificati dei furti, per non dare adito a... Quindi lei difficilmente lascia la sua borsa, o meglio, ha mai lasciato la borsa non avendo da svolgere attività specifica in sala assistenti? Chiedo scusa Presidente, io non riesco a capire la Sì, rilevanza. nemmeno io. Siccome lei gentilmente lo ha chiesto alla difesa, la difesa non l'ha ancora spiegato, io ritengo che, come lei ha chiesto, se la difesa non spiega la rilevanza della domanda... La Procura sa che nel processo si è parlato... No, non è per me, è per il Presidente, cioè una volta il Presidente le ha chiesto, chiedo scusa Avvocato, di spiegare la rilevanza... All'interno della sala assistenti mi interessa ricostruire le abitudini di tutti gli assistenti su questo particolare. Sì, allora la domanda è questa. Lei entra con la borsa nella sala assistenti, la borsa dove la mette? Proprio vicino alla scrivania, sotto così, o appesa alla sedia o a volte la dimentico proprio sulla scrivania. Quel giorno, entrando in sala assistenti, le capitò di notare se vi erano borse poggiate da qualche parte, in particolare sui tavoli della sala assistenti? Ha fatto caso? Sì, ho fatto caso e ho sempre detto che non ricordo esattamente, cioè l'ho detto... Non ricordo esattamente che cosa? Se c'è un tavolo lungo entrando, se a sinistra ci fosse o meno una sacca, non lo ricordo. Cioè, non posso dire con esattezza sì c'era una borsa, ma l'ho detto in sede... Non ha mai parlato in nessuno dei verbali di questo particolare? No, però perché ho detto che non mi ricordavo. Non mi ricordo che non era un ricordo preciso? No. Cioè non
Non ho fatto caso, ci poteva essere... Sì, va bene, abbiamo capito, non c'è bisogno che ripete lo stesso Allora, concetto. eventualmente, non so se posso fare questa domanda, eventualmente questa borsa della quale lei ha un parziale ricordo, può dirci su quale dei 3 tavoli era eventualmente collocata? C'è opposizione, Presidente, è così vaga. La testa ha riferito che i suoi ricordi in proposito non sono affatto chiari, quindi perché insistere in ordine al contenuto di ricordi che sono talmente vaghi? Dottoressa Avitabile, lei ricorda di aver detto a qualcuno che quel giorno sarebbe passata in istituto? O la sua andata fu del tutto occasionale, improvvisa? No. Questa domanda si riferisce a qualche elemento nuovo emerso da domande fatte dalle altre parti o no? Perché se non si riferisce a qualche cosa di nuovo non mi sembra opportuno ammetterla, anche perché altrimenti qui non finiamo mai. È l'ultima, Presidente. Vabbè, essendo l'ultima è ammessa allora. Grazie. Come sono buono. Condizione che sia l'ultima. Aveva detto a qualcuno che sarebbe andata? Sì, alla segretaria io avevo lasciato il plico il giorno prima e avevo detto vengo domani a ritirarlo. Nessun altro sapeva di questa sua andata? C'era a letto. Solo a lei lo disse? Sì, ricordo che lo dissi in segreteria, lascio le fotocopie qua sotto e le vengo a ritirare domani. Grazie. Sì, posso fare una domanda, Presidente? Presidente, non ha finito. Sì, poi a lei e all'ultimo alla parte civile, perché la testa è indicata nelle liste di tutti gli altri difensori. Presidente, perdoni la mia insistenza, ma se faccio queste domande ho le mie ragioni. Senta, dottoressa, lei ricorda se l'8 luglio del 1997 lei ha conferito con l'avvocato Miele, con l'avvocatessa Calisse e con il dottor Savarese a proposito sia del trattamento subito durante gli interrogatori, sia a proposito di quanto le è stato detto dalla signora Gabriella Alletto? Presidente, c'è opposizione perché questa domanda non nasce da nuove domande fatte al pubblico ministero, è insiste su un concetto che è già stato più volte espresso dalla testa. Sì, però questa volta devo ammetterla perché è una domanda nuova, certamente, ma avanzata da chi ha indicato la testa nella propria lista. Lei ricorda quindi, lei lo ricorda, lei ricorda, questo è successo in data 8 luglio del 97, lei ricorda di avere in data 28 luglio 1997 rilasciato una dichiarazione scritta a proposito del trattamento subito e a proposito delle dichiarazioni che le sono state fatte dalla signora Gabriella Alletto? Sì. Lei lo ricorda? Sì. Lei ricorda, dottoressa, che prima della chiusura delle indagini preliminari lei mi ha fatto pervenire questo testo che io ho qui che butto a disposizione della Corte? Lo ricorda questo testo scritto? È in grado di riconoscerlo se io glielo faccio vedere? Sì. No, aspetta, prima chiediamo poi se ricorda il contenuto. Beh, dovrei leggerlo. No, vediamo un pochino se Sì, la testa certo. ricorda il contenuto. Grazie. Poi se non ricorda, Certo. gli facciamo leggere il testo. Grazie, Presidente. Cosa dice? Cosa diceva in questo scritto lei? Sì, dicevo che allora ero stata convocata la prima volta, raccontavo le modalità degli interrogatori, quante volte ero stata convocata e che cosa mi era stato riferito durante gli interrogatori e in più le battute con la signora Alletto, cioè le opinioni riferite dalla signora Alletto durante i miei accessi all'università. Prego. Io dovrei darne lettura. Ma Presidente, No, noi di questo prima dare la atto non ne lettura, sappiamo io nulla. penso che lei dovrebbe porre un'altra domanda. La domanda è questa: in relazione alle dichiarazioni di oggi da lei rese a proposito dell'Alletto e in relazione al contenuto di quello scritto c'è divergenza? Cioè, Noi
Presidente, ma non farebbe bene che la Teste leggesse questa dichiarazione? Prima vediamo un po' se risponde, se c'è una divergenza. C'è divergenza, sì o no? In quello scritto scrivo che la signora Alletto mi disse di non essere entrata in aula 6 il 9 maggio e lo disse disse io non sono entrata, non mi ricordo di essere entrata. Sì, ma a noi ha detto un'altra cosa poc'anzi. Sì, che fece delle battute relative al che c'entro io. E dove sta la verità? Sì, ma questo non l'ha detto oggi su Espressa Domanda, Presidente. Io la vorrei... oggi su Espressa Domanda lei non ha ripetuto nulla e io non è per voler ribadire un concetto, ma lei qui deve dire la verità. Sì, allora guardi, a questo punto mostriamogli il documento. Io le faccio presente. Non è una copia, Presidente, chiedo scusa, una copia non sottoscritta, se è disposta anche a sottoscriverla, prego. Senti, io le faccio presente che è tenuto a dire la verità davanti alla Corte. Ci sono delle sanzioni in caso di falsa testimonianza. Ho detto la verità, sempre. Ma allora perché non l'ha detto prima? Aspetta. Presidente, abbia pazienza. Lo scritto non ha motivo di entrare, non è scritto che proveniente dall'imputato. Non facciamo preoccupare Non è una la Testa, per carità. Non facciamo preoccupare la Testa. La Testa deve essere libera, e tranquilla. guardi, nessuno sta prendendo pubblico mistero, adesso c'è questo documento, non sappiamo nemmeno se la scrittura è della Testa o meno. No, immagino. Le chiedo scusa, Presidente, la difesa di parte civile che parla. Noi siamo di fronte ad un impasse che bisogna risolvere prima di mostrare qualunque documento alla testimone. La domanda che la Corte ha fatto alla Testa, se finora ha detto la verità, era sacrosanta e noi la sottoscriviamo. Noi riteniamo che la Teste abbia omesso qualcosa che tra un po' dirò, se la Corte me lo consente. Prima di poter mostrare qualunque documento alla Teste e farla rispondere su qualunque altra domanda, occorrerebbe che la Teste, sollecitata da lei come ha fatto anteriormente, sollecitata da noi, ci spiegasse la ragione del motivo per la quale ha negato finora di aver parlato di queste pressioni con qualunque altra persona che non fosse l'avvocato Calisse, mentre adesso apprendiamo che ne ha parlato con la difesa in tempi sia pure non sospetti, nel luglio 1997. Allora bisogna ricordare alla Teste che la verità va detta anche senza essere reticenti, perché la reticenza è uguagliata alla falsa testimonianza, signor Presidente. Sì. Prima di procedere oltre bisogna richiamare alla Teste, sia pure sinteticamente, tutte le dichiarazioni che ci ha dato per dire quali sono quelle vere, quali sono quelle non vere e quelle reticenti. Grazie. Le argomentazioni dell'avvocato Flamini sono da me condivise. Prima di mostrare il documento sarebbe opportuno che tutte le parti, eventualmente alla fine, il Presidente ponessero delle domande sull'argomento. Invito lei, avvocato Rossi, se vuole, su questo punto, esauriamo questo punto e diamo la parola poi agli altri difensori. Io posso fare domande che attengono al contenuto del documento. Sì, e poi ognuno del pubblico ministero e gli altri difensori potranno fare i loro rilievi e le loro contestazioni. Senta, dottoressa, le disse la dottoressa Alletto, la signora Alletto, dopo un paio di giorni dal primo interrogatorio, seduta alla sua scrivania, le disse queste parole: a me quando mi interrogavano... No, faccia la domanda. Signor Presidente, che cosa le disse l'Alletto? Perché a quel punto ha ragione, Presidente, ha ragione, però fa lei sì che capisce la risposta non sia più Presidente, particolarmente sincera. devo intervenire nuovamente preliminarmente. Certo. Se si chiede alla Teste il contenuto di quello che lei ha dichiarato... Sono intervenuto apposta, avvocato. Chiedo scusa, ma bisogna dire anche un'altra cosa, Presidente. Bisogna anche dire, prima di parlare del contenuto, come è stato formato questo documento, chi gliel'ha fatto fare, se è stata lei... Ma questo quando passerà a lei la parola. Io per il momento non posso interferire oltre sulle domande di un difensore. Lei però la domanda la formula in modo tale che non racchiude in sé la risposta. Io ho fatto la domanda. Che cosa le disse l'Alletto? Dottoressa, cosa le disse l'Alletto? Non sono entrata nell'aula 6. Non sono in grado? Nell'aula 6. Non sono entrato nell'aula 6.
Le ha detto qualche altra cosa, dottoressa, la signora Letta a questo proposito? Circa per esempio il modo con il quale si erano contenuti nei suoi confronti in sede nel corso dell'interrogatorio, cui era stata sottoposta? Sì, disse che aveva avuto paura perché era stata interrogata durante la notte e le modalità non erano, cioè lei non aveva potuto sopportare queste modalità perché poi alla mattina presto aveva detto che li aveva messi in mutande perché aveva detto che lei non sapeva nulla. Che lei non sapeva nulla. Senta, le è stato detto anche qualche altra cosa da parte in relazione per esempio al telefono? Ha sentito dire qualche cosa circa se avesse sentito lo squillo del telefono, qualche cosa non le ricorda? Quello che è stato detto alla dottoressa Alletto, dalla signora Alletto? Sì, aveva detto che in sede di interrogatorio le era stato detto che ogni volta che sentiva il telefono doveva tremare. Doveva tremare ogni volta che sentiva il telefono? Sì. Senta, ha detto di persone che le stavano intorno mentre stava deponendo? Sì. Che cosa ha detto? L'impressione? Sì, la signora Alletto. Che cosa le ha detto a lei? Ha detto erano in otto. Deve dire tutto quello che lei ha detto certo. Ha capito? Senza bisogno di ulteriori sollecitazioni. Ha detto che erano in 8 intorno a lei, che era stata interrogata di notte, che le avevano detto che ogni volta che doveva sentire il telefono doveva tremare e che lei era stanca poi alla fine dell'interrogatorio fino alla mattina presto, insomma aveva detto loro che non sapeva nulla. Aveva detto loro che non sapeva nulla. Le ha fatto riferimento la signora Alletto ad altri due? Sì, aveva detto che ci stavano anche altri due, ma io non so chi sono. Non sapeva chi sono? No. Senta, mi dica una cosa. No, altri due chi? Altri due? Altri due. Altri due? Altri due. Così. Ma due chi? 2 persone. Dove? Quando? Come? No, così mi ha detto. Altre 2 persone negli uffici dove veniva sentita? Dicono che c'erano altre 2 persone, hanno detto, ma io non so chi erano. Ah, ecco, 2 persone come responsabili? Sì. Come responsabili del fatto? Sì. Così. Nella stanza numero 6, evidentemente. Adesso si capisce, prima non si capiva. Senta, lei ha sentito dire nel corso, quando lei è stata sentita l'ultima volta, sempre una domanda, quando è stata sentita l'ultima volta, precisamente il 17 giugno, ha sentito urlare qualche cosa che si riferiva alla sua persona mentre stavano interrogando altra persona? Sì. Chi ha sentito? Cosa ha sentito? Non so chi ho sentito, ma ho sentito il mio nome e insomma poi ho sentito l'arrestiamo. Che cosa dicevano? Ricordi? Ho sentito il mio nome e l'arrestiamo. L'arrestiamo. Il suo nome? Avitabile. Avitabile, l'arrestiamo. Sì. Le è stato detto sempre nel corso dell'interrogatorio, questo del 24 maggio, le è stato detto qualche cosa circa in che modi, circa il clima di omertà che secondo la polizia si sarebbe Sì, verificato? mi è stato detto che c'era un muro di gomma lì all'Istituto di Filosofia del Diritto. Le hanno detto qualche cosa circa la provenienza, lei questo già l'aveva detto, ma se vuole essere più preciso in materia, qualche cosa circa la provenienza del colpo? La cognizione da parte loro del luogo da dove era partito secondo loro il colpo che ha ucciso? Sì, avevo già fatto questa domanda però, sì, avvocato. No, volevo dire se era con maggiore precisione con relazione al documento. Può essere più precisa sul punto? No. Non può essere più precisa sul punto. Perché dissero sappiamo che il colpo è partito da lì, ma non sappiamo. Ha visto qualcuno in occasione del primo interrogatorio entrare dicendo qualche cosa? Facendo minacce?
Ho visto che sentito? non so se non le qualifico, non le valuto, ma durante il corso del primo interrogatorio c'era un signore che entrava e che ha detto io li arresto tutti per truffa, e è stato invitato alla calma da un funzionario. Per truffa? Sì, Per truffa? truffa. Ma si riferiva, scusi se intervengo, ma si riferiva al processo per omicidio o a Al qualche mio altro inter- reato? Per no, truffa? Per truffa. Per truffa. Sì. Vabbè. Ha sentito fare qualche riferimento, sempre nel corso dell'interrogatorio del 24 maggio, all'ambiente, un certo ambiente dal quale dovrebbero uscire magistrati, avvocati, insomma l'istituto il di muro filosofia di del gomma, diritto? sì. Cosa dicevano? Sembrava Tor Bella Monaca. Sembrava? Tor Bella Monaca. Tor Bella Monaca. Presidente, mi pare No, che qui questo... non ho capito, cosa significa? Sembrava più bella Monica. Un sinonimo per dire che c'era un clima così chiuso. Presidente, questo Sì, coincide... aspetti, sì, poi parleremo del documento. Abbiamo accolto i rilievi della difesa di parte civile. Poi io inviterei adesso il pubblico ministero e i difensori di procedere al controesame in ordine a questo punto. Poi ridaremo la parola a lei. Diamo la parola al pubblico ministero, forse è meglio. Grazie. Volevo sapere quando è che è nata questa sua esigenza di dover comunicare queste cose alla difesa di Scattone, per iscritto. Non ho comunicato queste cose per iscritto, le ho messe per iscritto, ma poi non le ho comunicate, ho solo detto che cosa era successo in quel periodo. E come A mai, mio avviso, insomma, e come mai la difesa di Scattone a questo documento? Chi gliel'ha dato? non è sottoscritto da me, una semplice fotocopia, e sì, io... Lei non sa come questo suo No, documento... l'ho dato- Lei non mi sta dicendo che non sa come questo suo documento è andato No, nelle mani di l'ho Scattone? dato io. Ah. Ma, Su richiesta di chi? no, su richiesta di nessuno. Cioè lei spontaneamente ha cercato l'avvocato Rossi e gliel'ha consegnato? Com'è andata questa cosa? Ho incontrato l'avvocato Rossi all'università. L'avvocato Rossi è venuto a fare un sopralluogo all'università. E quindi lei ha avuto modo di consegnargli Sì, questo foglio? di parlare anche. Allora, parla con il legale. Dopo aver parlato con il legale, che ha fatto? Nulla. Questo documento l'ho redatto prima. Allora, questo volevamo sapere. No. Quindi l'ha Perché il conservato pubblico per ministero ha tutto... domandato quando è che ha redatto il documento. Ad agosto. Un attimo, a luglio ho detto le cose anche alla presenza della mia amica Calisse, insomma, alla presenza di Miele e di Savarese. Alla Poi fine di ho luglio. scritto, sì. Non mi ricordo se era alla fine di luglio, mi ricordo un 8 e un 28. Quindi se non fosse venuto l'avvocato Rossi all'università, lei l'avrebbe tenuto sempre per sé questo documento? No, ho fatto l'ho scritto il Ma documento. perché l'ha scritto? Cosa intendeva farci questo documento? Io ho messo una clausola sopra, dato l'intenso stato emotivo vissuto e la situazione di tensione vissuta all'università, ho deciso di redigere questo documento. Per quanto riguarda il suo intenso momento, così che sta dicendo di aver vissuto, e cosa c'entra l'ha letto in tutto questo? L'ha letto? Sì, lei in questo documento cosa ha scritto? Ha scritto anche qualcosa dell'ha letto? Sì, lei mi ha riferito delle frasi. Perché lei ha sentito questa necessità di scrivere anche frasi dell'ha letto, dal momento che mi pare che non avessero attinenza a lei, al suo momento emotivo? Ma la forte tensione di quel momento... Ma è sua, non dell'ha letto. Cioè lei soffre, ha attenzione anche per quello che è successo all'ha letto? Opposizione. Perché l'ha letto in effetti avrebbe riferito alla signorina, la quale signorina nel preparare un memorandum ha ritenuto opportuno inserire... Questa è la risposta che gli sta dando, la risposta ma deve dare... Questa è la sua risposta, avvocato. Il pubblico ministero aveva fatto una domanda analoga alla Teste.
Cioè io posso capire che lei ha scritto questo forma di memorandum per la forte scossa emotiva che ha avuto ad essere interrogata dalla polizia, forse ne scriverà anche uno oggi, ma perché scrive dell'alletto? Per quale motivo scrive dell'alletto? Chi gliel'ha detto di scrivere dell'alletto? Ma cioè, a me non l'ha detto nessuno di scrivere dell'alletto. E allora per quale motivo ha scritto dell'alletto? Di tutta questa vicenda lei ha scritto il suo interrogatorio e quello dell'alletto, no? Perché non quello di Ferraro, quello di Scattone, quello del professor Romano? Perché ha scritto solo queste due cose? Solo quello dell'alletto. Lei ricorda e ha questa necessità di scrivere che l'alletto le ha detto che alla polizia avrebbe riferito che comunque lei nella stanza numero 6 non c'era. Perché sente questa necessità? Ha capito la domanda? Sì, ho capito. Perché sente questa necessità? Perché lei prima ha detto che è uno stato emotivo, il suo stato emotivo. Quindi lei si sfoga perché è stata trattata in un determinato modo dagli inquirenti, è vero? Sì. Ecco, a cosa c'entra l'alletto in questa sua esposizione dei fatti? Ma l'alletto mi ha raccontato anche che era stata trattata in un certo modo dagli inquirenti. Cioè, lo stesso, cioè non lo stesso. Ma anche Fiorini è stato più volte interrogato, anche Ferrara è stato più volte Ma non mi ha interrogato. detto cioè non Quindi mi lei hanno faceva una detto raccolta? nulla. No, io non facevo una raccolta, loro non mi hanno detto nulla. Cioè Io non ho capito che motivo aveva lei di scrivere queste cose. Pensava di non ricordarsele più? Pensava di dover fare un esposto? E questo vuole sapere, se lei doveva fare un esposto lo doveva dare alla sua amica. Lo scopo dello scritto qual era? Lo scopo dello scritto qual era? Abbiamo capito, avvocato. Siccome più volte la difesa è stata richiamata all'impegno di fare le domande seguendo una certa ortodossia nella ricostruzione logica dei tempi. Ora qui si sta saltando vistosamente un passaggio, gli si chieda chi è che le aveva fatto confidenza in ordine agli esami subiti. Non possiamo disporre come il pubblico ministero lo deve condurre l'esame. La domanda del pubblico ministero è ammessa in questi termini. Lo scopo di questo scritto qual era? Perché doveva avere uno scopo lo scritto, o no? Giusto, pubblico ministero? Era questa la sua domanda, no? Qual era lo scopo? Non lo so, non c'era uno scopo da parte mia, non c'era un Quindi obiettivo. lei ha scritto. Perché tutti possono essere stati trattati in qualche modo in maniera energica dalla polizia, siccome non si trattava di un danneggiamento ma di un omicidio, è chiaro che nell'enfasi di portare a compimento un proprio dovere, cioè di scoprire chi ha ucciso una ragazza di 20 anni, forse si può essere in qualche modo aggressivi. Lo stesso professor Romano lei mi sta ricordando che le ha detto anche loro stanno lavorando. Quindi se lei ha scritto queste cose e ha scritto soprattutto scritte senza firmarle, vuol dire che qualcosa ci voleva fare. Non avevo intenzione di fare nulla, né di fare, cioè le ho scritte per... E perché le ha consegnate alla difesa di Scattone e non al pubblico ministero? Perché siamo noi che procediamo eventualmente contro la polizia. Come procediamo contro tutti quelli che violano la legge. Se la polizia avesse violato la legge noi saremmo stati i primi, e lei lo dovrebbe sapere perché è la di legge, e invece lei lo consegna alla difesa di Scattone che nulla poteva fare. La domanda suggestiva viene fatta ad un proprio teste, nessuno chiedeva che si procedesse. Ormai i propri testi che danno scritti alla difesa abbiamo. In questo caso siamo in sede di controesame, è un argomento del tutto nuovo introdotto dalla difesa Scattoni. Quindi è ammessa questa domanda. Voce comunque alla sincerità della risposta è preclusa a tutti. A me non sembra che la Teste non ha mai detto che voleva che si procedesse nei confronti di qualcuno. In questo senso non solo è suggestiva, ma è contraria alla verità della risposta. Non tocca alla sincerità della Teste una domanda simile. Risponda. Scusi, riformuli la domanda pubblica. Allora, io dico questo. Non me ne volevo servire. Ecco, lei non se ne voleva servire e non voleva procedere nei confronti della polizia. Allora, perché l'ha consegnata alla difesa di Scattone? La difesa di Scattone non può procedere contro la polizia, la difesa di Scattone può solamente utilizzarla a favore del proprio assistito. Voleva questo lei?
No, non si è resa conto che l'avrebbe utilizzata in questo modo, cioè a favore del proprio assistito? No, l'ho consegnata in buona fede. La domanda nella sostanza è questa: perché non l'ha presentata alla Procura della Repubblica, che è l'organo istituzionalmente delegato a svolgere indagini in caso di irregolarità e di reati? Per ignoranza. Come lei, dottoressa? Sì, lei diventerà professoressa per ignoranza. Presidente, scusi, io vorrei essere d'accordo con questa impostazione, mi permetto di dire che è ottimistica. Io non ho finito. Vabbè, questa è una cosa. Le altre domande? Questo è un suggerimento che a questo punto viene normale. Beh, a questo punto non devo neanche credere al ruolo della difesa, perché se si fanno dare surrettiziamente scritti da testimoni dell'accusa, a questo punto anche io ho motivo di dubitare della difesa come lei ha motivo di dubitare dell'accusa. Vabbè, lasciamo stare. Altre domande? Sì, Presidente. Quindi lei sente ha questa necessità di porre per iscritto e non abbiamo capito ancora perché. Non abbiamo capito perché l'ha dato la difesa di Scattone e non all'accusa, e non ne ha parlato col professor Romano, che è come se fosse suo padre, di questa cosa? Così ha detto prima lei, o non è vera questa cosa? Che cosa non è vero? Ha parlato di questo scritto al professor Romano? Sì o no? Sì, ne ho parlato in istituto e era presente anche. Ma prima lei ha detto di no, lei ci sta raccontando un sacco di bugie. Lei ha detto di no. Questo scritto io l'ho redatto di fronte alla Fatto mia bene la comunità. polizia in qualche modo ad avvisarla, perché lei ci sta prendendo in giro, lei sta dicendo tante cose non vere. Presidente, qui si tende a fare dire alla testa una cosa diversa da quella che vorrebbe dire. Quindi per cortesia la pregherei gentilmente di intervenire. Allora, io vorrei ricordare, Presidente, solo una cosa. Vorrei fare che siccome questa è un'aula di corte d'assise, non è il mercato rionale, inviterei gli avvocati, quando hanno qualcosa da dire nei confronti della pubblica accusa, di farlo attraverso l'opposizione e non attraverso le ovazioni che forse vanno fatte nello stadio. Condivido i suoi rilievi. La domanda del pubblico ministero è questa: senti, lei aveva parlato al professore Romano del contenuto di questo scritto, sì o no? Allora, Risponda sì o no. Io non ne ho parlato nelle immediate circostanze. Cioè, io non ho detto subito al professor Romano: professore, io ho fatto questa cosa qui. Qual era questa cosa qui? Ho redatto questo documento qui. Sì. Però dopo i mesi, io ne ho parlato. Quando? Ma penso 3 mesi fa. Ah, 3 mesi fa? Sì, al professor Romano. Sì, ha dato una certa Io non ho altre domande e chiedo che vengano trasmessi gli atti al proprio ufficio, Presidente. La difesa di parte civile. Dottoressa Aritabile, lei è stata interrogata dalla polizia a sommaria informazione 4 volte. Stamattina ha reso una deposizione, adesso ne sta rendendo un'altra. Voglio sapere, ha sempre detto la verità? Sempre, sì. Sempre detto la verità. Allora, quando lei ha parlato con l'avvocato Rossi, lo scritto l'aveva già formulato? Sì. Quando lei ha parlato con l'avvocato Rossi era già stata interrogata dalla polizia? Sì. Ha detto all'avvocato Rossi che era stata interrogata? Sì. Gli ha detto il contenuto dell'interrogatorio? No, non ho Nulla? Ho detto quello che avevo fatto il 9 maggio. La domanda è un'altra, dottoressa. Lei ha reso dichiarazioni alla polizia giudiziaria. Sì. Il contenuto di queste dichiarazioni è stato portato a conoscenza dell'avvocato Rossi? Da me no. Assolutamente no. Lei di questo contenuto delle dichiarazioni rese alla polizia giudiziaria con chi ne ha parlato? Con la dottoressa Calisse. Lei ne ha parlato in qualità, questa è una domanda che gli è stata fatta ma che io devo purtroppo reiterare, in qualità di rapporto professionale o in qualità di rapporto amichevole? Entrambi. Entrambi, il che significa che lei è disponibile a sciogliere dal segreto professionale l'avvocato Calisse? Se sono disponibile io? Sì. Grazie, ne prendo atto. Chiederò la testimonianza quindi dell'avvocato Calisse, Presidente, lo anticipo. Un'altra cosa le volevo dire, lei ha fatto un memoriale, ha scritto delle cose non apponendovi la firma.
Quando le è stato chiesto se si riconosceva in quelle dichiarazioni e se fosse stato necessario le avrebbe confermate di fronte alla Corte di Assise? No. In altre parole, lei sapeva che il contenuto di queste dichiarazioni potevano costituire oggetto di sua deposizione in questa sede? No. Non gli è stato mai detto questo? No. È sicura che non gli sia stato mai detto? Sì. Bene. Senta, ha detto anche lei, poc'anzi, che nel momento in cui lei ne parlò con l'avvocato Calisse, sua amica e collega, aveva anche lamentato il trattamento, chiamiamolo così, subito in sede di interrogatorio dalla polizia giudiziaria. Specificò in che cosa si trattava questo trattamento? Sì, ho dato... Questo prima del memoriale o dopo? Ho dato il memoriale alla Calisse, ho detto e ho dato il memoriale. Quindi lei ha prima, perché le ho parlato prima. Quindi lei ha consegnato il memoriale all'avvocato Calisse e per la prima volta ne ha parlato con l'avvocato, è così? Sì. Prima non ne aveva mai parlato. Che io ricordi no. No. Il che avviene nel luglio 1997. Sì. In che giorno, se lo ricorda? L'8, cioè l'8, penso l'8, No, ma non aspetti, sono... prima aveva detto verso la fine di luglio, L'8 l'ho detto davanti a... però il 28, cioè l'ho redatto, non mi ricordo esattamente, guardi. Mi pare che lei abbia detto di averlo consegnato, credo, all'avvocato Rossi il 27 luglio. No, ne ho parlato prima del 27, con l'avvocato Calisse. Con l'avvocato Calisse. Allora i tempi sono, ne parla con l'avvocato Calisse, fa un memoriale, ne parla con l'avvocato Rossi e poi lo consegna. Sono questi i quattro tempi. No, aspetti avvocato, mi sembra che non abbia detto così. Non ho capito mi bene. sembra che abbia detto, parla all'avvocato Calisse, consegna all'avvocato Calisse il memoriale. Sì. Quando? Prima o dopo il colloquio con l'avvocato Calisse? Consegnò alla stessa Prima il faccio memoriale. un colloquio, poi faccio il memoriale e lo consegno. Dopodiché lo consegna all'avvocato Calisse e dopo la consegna parla con l'avvocato Rossi, è così? Sì. E dopo consegna il memoriale all'avvocato Rossi? No, lo consegno la prima volta quando ne parlo. Perché lei lo aveva già pronto e ne aveva già parlato con l'avvocato Calisse, è così? Sì. Senta... non ho capito, scusi avvocato se la interrompo, per una chiarezza. Lei consegna un esemplare del memoriale all'avvocato Calisse? Sì. L'avvocato Calisse glielo restituisce o se lo tiene lei? Era una fotocopia. Ah, ecco. Quindi una copia rimane, o l'originale rimane all'avvocato Calisse? Sì, rimane una delle copie. Quindi lei rimane in possesso del documento, o in originale o in copia, poco importa. Quindi poi incontra l'avvocato Rossi all'università e gli consegna questo memoriale. È così? Sì. Quindi i tempi sono tre. Redazione, consegna all'avvocato Calisse e consegna all'avvocato Rossi, è così? Sì. Successivamente. Lei questo memoriale se lo portava sempre in tasca? No, però in quei giorni, poiché lo stavo stampando, ce l'avevo dietro. È stata Quindi una lei mera lo ha coincidenza. consegnato, allora mi corregga se sbaglio, lo ha consegnato all'avvocato Rossi prima di consegnarlo all'avvocato Calisse? No, dopo. Allora, appunto voglio sapere, quindi se l'aveva già stampato. Prego? L'aveva già stampato, se lo consegna all'avvocato Calisse, l'aveva già stampato. Sì, ma in una copia. Poi ho fatto la fotocopia e l'ho consegnata al dottor... E allora la domanda è, si portava dietro una fotocopia di questo memoriale? Sì, ce l'avevo in borsa. Io volevo solo sapere questo. L'avvocato Calisse, che lei sappia, è stato da lei in qualche modo incaricato, oppure l'avvocato Calisse di persona ha preso contatti con la difesa dell'imputato? Che io sappia no. Lei non l'ha mai incaricato di questo? No. Grazie. Avvocato Petrucci,
sempre di parte civile. Dottoressa Abitabile, lei ha evidentemente cambiato la sua deposizione dopo questa pausa nel corso di questa udienza. Questi sono apprezzamenti che non possono proprio niente, ha fatto dei silenzi molto significativi. non ha cambiato niente. Mi permettete un intervento? Permettete l'intervento al Presidente? Sì. La dottoressa durante l'intervallo si è accomodata nel corridoio, è stata in compagnia dell'ufficiale giudiziario e ha bevuto anche un cappuccino offerto dal Presidente. Se questo è un reato, sono colpevole. No, e poi non ha cambiato, dice questo, non ha cambiato tutto qualcosa. Quando lei questa mattina ha riferito a domanda specifica, non ricordo di chi, che le pressioni che lei ha ricevuto all'interno della questura erano relative ad una ammonizione che le veniva fatto, che era quella in cui si diceva lei finora è stato un teste, quindi deve collaborare. Quando è tornata lei ha raccontato un episodio ben più grave, ha detto poco fa che lei nell'entrare in una stanza sentiva a voce alta fare il suo nome e dire adesso le arrestiamo. Sono due dichiarazioni diverse. Io non sono entrata in una stanza. Mi faccia finire, poi lei mi risponde. Quale risponde a verità? La dichiarazione che ha fatto questa mattina prima della pausa o quella che ha fatto dopo? Ma qual è il contrasto? Ma dov'è il contrasto? Ho l'impressione che esista una piccola differenziazione tra quello che ha detto prima e quello che ha detto adesso. Allora, risponda. Qual è la verità? Sono entrata in una stanza. Sì, ma risponda alla domanda dell'avvocato però. Le sto chiedendo, questo particolare importante, mi sembra un dato importante che lei senta una pressione di questo tipo, dove sente fare il suo nome a voce alta con la giunta adesso le arrestiamo, come ha detto poco fa, rispetto alla dichiarazione che ha reso questa mattina dove diceva mi hanno detto lei finora è stato soltanto un teste, deve collaborare. Rispetto a queste due dichiarazioni, qual è che risponde al vero? Aspetti, e aggiungo una cosa, che io stesso gli ho fatto questa domanda. Se ha ricevuto delle minacce in sede di esame e lei rispose no, allora come mai c'è questo contrasto? Ma no, scusi Presidente, noi ci opponiamo a questa domanda perché le cose non stanno così. Si tratta di due fatti completamente diversi. Uno, se abbia ricevuto delle minacce dirette e la testimone... Ecco, facciamo rispondere alla testa, avvocato. No, è perché io devo contestare, io mi sto opponendo, poi lei deciderà, io mi sto opponendo alla domanda e soprattutto ad un modo di proporre le domande che danno per presupposti fatti non accaduti. Il riferimento abitabile la sbattiamo dentro è una frase che la testimone dice di aver ascoltato mentre si trovava in una stanza, detta in altra stanza, e questa non è una minaccia diretta, quindi non c'è nessuna contrapposizione, non si possono presentare le cose in questi termini. Ha dato lei una risposta a posto della testimone. Vuole rispondere lei adesso? Sì, allora è venuto un agente da me e mi ha detto l'abbiamo tenuta, abbiamo premuto sul pedale l'abbiamo tenuta come testimone. L'altra è quando io sono entrata e allora mi sono seduta, ho aspettato quelle ore e ho sentito quella frase. Come mai questa frase di una certa gravità questa mattina non l'ha raccontata? È respinta l'obiezione o l'opposizione perché è quanto mai pertinente questa domanda. Perché? Non lo so. Risponda forte, ha detto non lo so. Non le sembrava importante come questione? Lei è una laureata in giurisprudenza, fa l'assistente universitaria, non è una sprovveduta. Non le sembrava un punto importante rispetto a quelle domande numerose sulle minacce che lei avrebbe ricevuto? Sì. E se sì, perché non ha risposto allora? Non so perché non ho risposto. Quando lei ha sentito la necessità di scrivere questo documento, non ha sentito l'esigenza di consultarsi con il professor Romano, che come lei ha detto questa mattina ha con lei un rapporto
paterno. Consultarmi no. Scusi avvocato, io ho fatto una domanda specifica sul punto e la testa ha risposto no, non ho parlato al professor Romano, gliene ho parlato soltanto 3 mesi fa circa. Vuole modificare la risposta? No. Lei incontrò quindi casualmente quel giorno l'avvocato Rossi in università? E venne a fare un sopralluogo. Non incontrò mai l'avvocato Vannucci? Vannucci. Sì, tempo prima penso. Tempo prima e sì, non mi è nuovo, cioè neanche fisicamente. E come mai non consegnò quel memoriale all'avvocato Vannucci che incontrò per primo? Non avevo il memoriale, non avevo nulla. Non parlò con l'avvocato Vannucci di questa sua stato d'animo? No, non l'ho incontrato, cioè è venuto all'università e ricordo la sua presenza fisica, però non ebbi modo di avvicinarlo, né lui di avvicinare me perché stava facendo mi sembra portò un perito. Che periodo era questo? Non lo so. Grazie. Avvocato Andreotti. 2 domande soltanto alla dottoressa Avitabile, anche se ce le diceva questa mattina, con tutte le cose che ha detto nel pomeriggio, avremmo forse condotto un esame molto più tranquillo tutti quanti. L'interruzione evidentemente le ha fatto bene. Senta, questo non è possibile, queste sono delle forme di intimidazione del testimone, signor Presidente, che non possono essere consentite. E mi meraviglio che vengano da un avvocato. Questa è stata una decisione mia, è stata una decisione mia, non è stata nessuna interruzione, nessuna influenza sulla testa, che sia ben chiaro. Perché io, essendo venuta a conoscenza di certe cose, ritengo doveroso che la Corte d'Assise ne sia a conoscenza. Altro che sto. Presidente, io mi ero soltanto limitato che gli hanno fatto bene, nient'altro, non avevo detto nient'altro. Sì, ma facciamo le domande, facciamo prima così. Le 2 domande sono queste. Lei è sicurissima di aver consegnato quel memoriale all'avvocato Rossi alla fine del luglio del 1997? Sì, non so il giorno esatto, ma sì, il giorno esatto non saprei dirlo. Non lo so. C'è un motivo per il quale quel documento, quella lettera alla quale lei ha fatto riferimento, non saprei come definirlo, non fosse firmato? No, non avevo una copia non firmata, cioè no, non c'è un motivo. E parlandone con il collega che difende validamente tra l'altro un imputato, un'accusa molto seria, non le è stato chiesto o non avete pensato reciprocamente magari dell'opportunità di una firma per un'eventuale sua chiamata in causa come testimone? Non se ne è parlato per niente? No. Per niente. La seconda domanda è dell'ultima. Quando è che lei avrebbe parlato con l'Alletto nei termini che nel pomeriggio, dopo l'1, in questa seconda fase, ci ha riferito? Quando? Sì. Dopo l'interrogatorio suo che durò anche la notte, mi disse che durò anche la notte. Un primo interrogatorio. Come? Un primo interrogatorio. Era il primo interrogatorio dell'Alletto? Sì. Lei non era stata ancora interrogata? Sì, io ero già stata interrogata. Lei era stata già interrogata e l'Alletto no? No, non ancora. Perciò dopo il primo interrogatorio dell'Alletto avete avuto questo incontro dove? No, i bagni erano chiusi, i bagni dell'istituto. Sì, questa è una delle cose che ha detto stamattina, che siete andati fuori, siete andati giù all'altro bagno. In quell'occasione. In quell'occasione. Perciò era quanto tempo dopo l'interrogatorio dell'Alletto? 1, 2 giorni, 3 giorni, una settimana? Se lo può collocare? Ma io penso 3-4 giorni, ma non saprei dirle quanti giorni. Ecco, dopo lei ha saputo che l'Alletto invece avrebbe fornito delle notizie diverse da quelle di cui parlaste in quella circostanza? Immagino, perché c'era su tutti i giornali. Sì.
Ha più riparlato con la signora Letto del perché e del come mai avesse cambiato questa versione, la versione? No, cioè, ho parlato ma non della versione dei fatti. Venne in istituto successivamente ai fatti e successivamente agli arresti e ci fu uno scambio. Lei voleva darmi un passaggio, però io ero occupata con un laureando o qualcosa del genere e rifiutai il passaggio, ma non si fece più. Cioè, perché rifiutò il passaggio lei, signora? Perché ero Dottoressa? occupata, avevo un appuntamento, cioè lei stava uscendo dall'ufficio e io invece stavo aspettando, non so se uno studente o un laureando per alcune Sì, ma a parte precisazioni. questa circostanza, nei giorni successivi al momento in cui i giornali danno notizia che l'ha letto invece avrebbe accusato, individuato, Non l'ho vista, è venuta mai dopo. più incontrata? Sì, è venuta dopo un periodo di assenza, è venuta e ci fu questo vuoi un passaggio e io dissi no. Lei si ricorda se era prima o dopo la scritturazione, la redazione di quella lettera, documento tanto per intenderci, al quale lei ha fatto riferimento? Questa circostanza? Sì. Prima. Prima? Sì. E allora diciamo che questo documento nasce da che cosa? Questa esigenza di scrivere questa sua promemoria? Non ci sono state esigenze particolari, ma solo, l'ho detto anche prima, il mio momento emotivo vissuto, cioè il mio momento vissuto. Sì, perché siccome se capisco lei l'ha scritta ai primi di luglio, no? Sì. Cioè il suo ultimo interrogatorio invece è il 17 giugno, erano già passati una decina, quindicina di giorni. Sì. E in questi giorni lei si è incontrata con la collega, l'avvocatessa Calisse, esatto? Sì. Prima di questo periodo si era già incontrata e confidata, come le era stato già chiesto stamattina, con l'avvocatessa Calisse? Diciamo dopo il suo primo interrogatorio o il secondo o il terzo? Non lo so. No, cioè siamo amiche, però in quel lasso di tempo che io mi ricordi no. Forse ci siamo sentite al telefono una Ma lei volta. non ha per esempio comunicato alla collega Calisse che lei era stata convocata, che era stata interrogata? No, le prime volte no. Dopo la prima volta no? No. E quando è La scattata seconda, questo? ma penso al quarto Come? dopo l'ultimo interrogatorio. Dopo l'ultimo sì. interrogatorio. Prima non dissi nulla. Un'ultima domanda veramente che non c'entra nulla con queste cose. Lei prima ha parlato, però può darsi che abbia capito male io, della borsa, una domanda dell'avvocato Petrelli, le abitudini di poggiare in un posto piuttosto che un altro. Vorrei capire, si riferiva ad una borsa, diciamo, di studio, cioè porta documenti o una borsa personale? No, così, come questa, guardi. Come questa però la registrazione non lo dice, cioè una borsa personale. Dove metto libri? Non c'è una borsa di una borsa. Tipo borsello, credo. Tipo borsetta da donna, diciamo che però è ampia. Sì, ampia perché ci porto, non so, dizionari giù. Sì, cioè non una borsa di quelle che adesso ce l'abbiamo tutti qua, con la quale si portano i documenti, eccetera. No, perché io utilizzo proprio queste, perché ci metto sia gli effetti personali che